Girotondo dei mesi Girotondo sul nevaio, con gennaio e con febbraio E per marzo pazzerello, girotondo con l'ombrello Girotondo al campanile, con la Pasqua dell'aprile E per maggio ciliegino, girotondo col cestino Giugno ai campi, luglio al mare, girotondo da sudare Fugge ai monti agosto in fretta, girotondo sulla vetta Con settembre e ottobre vola, girotondo per la scuola E novembre, ecco, è già qui, girotondo con gli sci Poi vestito di Natale, fa dicembre il gran finale E saluta Capodanno, girotondo tutto l'anno